faccio vediamo, va? Va bene. Ma tu, non mi chiami? Tu chiamai, se vestio e si stavo tornando a Torezzo. Ma come, con tutti i robi? Sì, con tutti i robi, ma senza scappi. Picchi, mi stavo tutto in coda mia. Cuccio, senti, fammi sto bene. Ora va, cerchiamo. Dici che è tanto. E chi è invece a fare una picchia spesa? No, non ci vai, mamma. Sai di chi? Chi mi dici che se passo da banda me la so pure la colonnetta. E sai che parla buono ora? Mi dici bello chiaro, se passi qua a banda ti lascio pure la colonnetta. Lasciami stare, Macio, lasciami stare. Pure a mia stanotte quanto me ne disse da tutti i colori. Ma poi, molto scompetagna, quando paria che non parlava più, si mise a fare voce come un paccio. Io ho solito si pigliavo con me, sì, perché dice che la colpa è a me. Certo, perché le cose crescere io. Usaccia, mamma, che ci vuoi fare? Ah, però basta una sola lezione. Parla chiaro, sai che dici bello chiaro? Sorba, gnagna. Roccio, non mi far sentire, ma cerchiamolo ora, avanti, vai. Paga buono. E qui è ora. Buongiorno signora. Oh, buongiorno. Don Giovanni è in casa? Sì, mi ciase. Mi dica per favore che c'è il notaio Accia. Sì signore, Roccio, vai chiamo papà. Ma mamma, non dai la chiede, non dai un bellaccio, Roccio, chiamo papà. Papà, Adesso viene, Papà, c'è un notaio che viene ieri, non dai un bellaccio, io ce l'hai detto, non può fare un cagata. No, è naturale, se avesse firmato sarebbe stato davvero un bel guaio, Oh, Don Giovanni, come andiamo? State bene? Benissimo, ho solo l'orchide. Caro Don Giovanni, io ho portato tutto, un attimo solo che calzo gli occhiali. E qui c'è il testamento, che esplicitamente recita, io sottoscritto, eccetera, lascio erede universale mio fratello Giovanni, se senza figli. Qualora avesse figli, tutta l'eredità andrebbe devoluta al primogenito. Perciò, avendo un figlio, l'eredità ci tocca di più, no? E già, ma siccome voi non avete figli, questa disposizione resta lettera morta. C'è anche qui l'elenco dei beni che le sono stati lasciati. 1.500.000 lire in contanti, una villa in Taormina di 18 vani, di 10.000 metri quadrati, 2 collane di perle, 4 anelli corvini e brillanti, una croce di smeraldi e 10 grossi topazzi, e per finire 100 monete d'oro dell'epoca di Luigi Filippo. Ma perciò l'eredità non è 1.500.000. 1,5 milioni è la parte in contanti, qui a doppia croce saranno 3 milioni. 3 milioni. Ma Gianni, ma che avete? Vi sentite male? Capisco, il dolore è stato grande, No, è l'orchide, non dai, l'orchide. Va bene, Don Giovanni, 100 anni di salute possiate avere. Allora, questa lettura quando la facciamo? Se prima delle 4 riusciti ad avere un certificato dell'anagrafe dalla quale risulta che siete senza figli, lo possiamo fare oggi. Altrimenti la rimandiamo a domani. Rimandiamola. E va bene. E allora domani lei viene nel mio studio, leggiamo il testamento e mi sottoscrive un atto di accettazione. Ma io non accetto. Don Giovanni, ma che stai dicendo? Se non accettate tutta l'eredità andrà devoluta allo Stato. Meglio stato che io. E tu chi? Un baronetto. Quale baronello? Un mio figlio. Avete un figlio? Figli 2 anni. Un figlio neonato? Ma per davvero? Sì, notato, sei un neonato di 100 anni.
Io ce l'aveva detto di non fumare un carattere che ce l'ha testa a me. Don Giovanni, ma che cosa mi avete combinato? Avete legittimato quel tale che vi offriva 10.000 lire? E Ricuccio non gli ha detto niente. Sì, modeste, ma dopo! Io voglio parlare, ma tu mi capisci? Si pigliava un ciam elettrico che pare simpatico e mi combinava sta ghiotta. Ma guardate che idiota, guardate che disastro! Non c'è niente che fare. Quando uno nasce disgraziato, è disgraziato. Vedete a mia, per guadagnare 10.000 lire stai vedendo 3 milioni. 3 milioni! Un rimedio ci deve essere. Ma mi dica una cosa, chi è questo tale che lei ha legittimato? Ah, un barone. Ah, un signore, ma ricco? Ricco, notaro, ricchissimo! Sapete come venne vestito? Curattino, i ciuri, cose. Mi dissero casomai che era francese, sì, la baronessa Pagascè. E allora la situazione è meno seria di quello che pensassi. Siamo una persona benestante che non ha bisogno, lui comprenderà perfettamente. Gli spiegherò ogni cosa io e gli farò sottoscrivere un atto di rinuncia alla eredità che legalmente gli spetterebbe. Perciò, fermata sta carta. L'eredità è vostra. Piuttosto mi dica una cosa, ma dove abita questo signore baronello? Io non so. Ma sicuramente sa l'avvocato, certo. Possiamo passare lo studio, certo. lo facciamo dire. Vintano la strada, mi passare tutte cose. E Ricuccio, non ha ancora casa, c'è mamma che sta dicendo e torno subito, capisci? Buongiorno Ricuccio, arrivederci. Presto. Andiamo. Oh! Non è uscita qua, Cuccio morta. Si accomodasse, prego. E notaro, ci presenta un neonato, voglio dire, un baronetto, miei figli. Tanto piacere. Tanto piacere, buongiorno anche. Sentite, buon uomo, io dovrei parlarvi da solo a solo. Allora, così io vi dico... No, ma di che si tratta? Può restare, è un amico di famiglia, no? Come volete, del resto quello che ho da dirvi è molto semplice. Si tratta del mio matrimonio che avverrà alle 10 di dopodomani. E purtroppo la zia della mia fidanzata, la baronessa Jubal, ha avanzato la richiesta di conoscere il padre dello sposo. Cioè voi, figuratevi con quanta gioia ho dovuto accettare tale richiesta. Capirete, la dote gliel'ha data lei, la baronessa. Dunque, voi dovete presenziare al mio matrimonio, ahimè. Quando è solo per chi suo figlio caro puoi stare tranquillo. Figlio caro. Allora siamo intesi, eh? Certamente. Mi raccomando la puntualità. Certamente. Signori, buongiorno. Buongiorno. Baronello, scusasse, Sì. un notario già va a dire una parola, 5 minuti, Prego, scusasse. mi dica, notaio. Ho un po' di premura però, Le raccomando, notaio, devo fare gli inviti per gli invitati, altrimenti mi rimangono svitati o in Comprendo, ma si tratta di una cosa assai breve. Se permette, le espongo la questione. Sì. Dunque, per lo stato civile lei sarebbe figlio del signor Giovanni, ma in realtà lei non lo è. Notaio, non riesco a seguirla, a capirla. A cosa vuole arrivare, notaio? Ecco qua, suo fratello Federico, morendo, gli ha lasciato, come dire, qualche cosa. Notaio, cosa vuole che mi interessi tutto ciò? Quisquiglie. Adesso vengo al sodo, in realtà c'è una piccola condizione. Ma appunto, quest'quaglie, signor Barone, notario, non si spiacesse, mi facesse parlare a mia. Allora, signor Barone, coscienza, mi ha visto firmare una carta con la quale rinuncia a mio favore all'eredità che ce l'ha sta una frate. Come? Vostro fratello mi ha lasciato un'eredità. E chi lo conosce quest'altro miserabile?
Appunto, voi non lo conoscete. Lui non mi conosceva. Per quale motivo l'eredità di mio frate avesse ido a Guauci? Dico bene, notaio. Troppo giusto. Notaio, io continuo a non capire niente, ma andiamo al dunque, anche perché devo fare la conta degli invitati, se no invito persone non invitate o i Insomma, ecco qua, nel testamento è previsto che laddove il signor Giovanni avesse un figlio, tutta l'eredità andrebbe devoluta a quest'ultimo, ma voi siete un galantuomo, non credo vorrete approfittarvi di questo povero disgraziato. Ma per l'amor di Dio, me ne guarderei bene, notaio. Cosa vuole che mi interessi un'eredità da 4 stracci? Notaio, andiamo al dunque, vediamo cosa dobbiamo firmare. Anzi, metterò anche lei nella lista degli invitati. Intanto paga la baronessa Giuballa. Ma allora, quando è così, la stesura dell'atto di rinuncia la possiamo fare anche subito. Bastano 2 testimoni. Sono a sua completa disposizione, magnifico. Il signorone, che gentiluomo. Notaio, ce l'avevo detto io, ce l'avevo detto. Chi tu pigliavo? Di sua zia, baronessa Giuballa. Ragazzino, ma perché non ti stai fermo, ragazzino? L'anno avanti a me comparso, prego baronello, se Sì. fuori, il colonnello di mezzalumia, inteso il bo. Don Giovanni, ma che fate? Mi guardate? Andiamo a chiamare i testimoni. Sì, scusasse, notaio, scusasse. Mi scusi, Sì. notaio, la mia è solo e pura curiosità. Prego. Ma a quanto ammonterebbe questa misera eredità, notaio? Insomma... 1,5 milioni in contanti, la villa da 1.400, peso, gioielli, rubini, rubinetti, 100 topazzi tanti e i soldi di Vinci e Felice. Ci scappavi, manare, e non ti potevi seccare la lingua un'altra volta. Ho capito tutto, signor notaio! D'altronde, lei lo sa meglio di me, lei deve procedere affinché tutte le pratiche legali vengano eseguite per la volontà del deposito. Dunque, cari signori, non ho altro da dirvi. Ah, dimenticavo, Don Giovanni, riguardo al mio matrimonio, potrei anche fare a meno di intervenire. Tanto io non mi sposo più. Arrivederci, Don Giovanni. Arrivederci. Notaio, io non capii buono. Poi ma un baronetto, una firma sta carta. Giovanni, ma com'è possibile che non abbiate ancora capito nulla? Ha detto, le parole sono state chiare, dovete espletare tutte le attività necessarie affinché la volontà del decurio sia rispettata. Significa, parabola, che tutte le verità da lui e voi. Non pigliate una lira. Oh, Macelia l'orchidea lo diceva, io me l'avevo immaginato già. Io ho visto che non usciva prima volta con queste, miserabile, mortezze fame. Oh, per sentire uno che si è catto un bacio per nessuno la lira. Ma io che sto volevo davanti. No, Don Giovanni, ti invito a non disperarvi. E che posso fare, notaio? Che fare? Non vedete come cammino? Orchidee fulminanti! Ma perché me lo gente sai tu? Che disperati come sono! Come soffre. Che disperati! Notaio? Notaio, ma adesso a fare una cortesia. Mi dovete dedicare un quarto d'ora del vostro tempo. Per piacere, accomodatevi di là, vi chiamo io. Sì. Veramente non capisco. Capirete.
Capite, te la prego, è una cortesia che le chiedo. Si accomodi di là, la chiamo io, la chiamo io. Sì, sì, sì. Regoccio, no, non ti scattare, non ti mio papà, senti, vai a caserma e chiamo il brigadiere, dico se venite qua, capiste? Spiccite, spiccite. Un papere da caserma? Bestia. Bestia per tutti. Allora, ti stai dicendo, vai a caserma di carabinieri e chiama un brigadiere, ci dici di vedere il capo, subito. Capiste ora? Forza, vai, vai, spicciti. Aidina, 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 vieni a parlare. Aidina, prepara un pigiama, chi di nuovo, chi da righi, chi di un ospedale, va? Un pigiama. Sì, perché me Un'ennare, Giovanni. ne vai in galera. Ah, in galera. E quindi che facevi? Giovanni capiva. Un fratello, vero? Un fratello, bestia, degna pace di Enricuccio. Che feci? Una cosa evidente, falso in atto pubblico, 5 anni di reclusione. Come? Come Giovanni? 5 anni di reclusione? 5 anni grosso? Ma che si faccia Giovanni? No, Edina, no, non sono pazzo, io ho ragione buono. Ah, già specie di barretto. Ci pare che aveva trovato uno scenduto di montagna, Ora ci penso io, un besso io, poi Bob. Per prima cosa mi denunzio la macchina. Che fai Giovanni, che fai la macchina, che fai? Che fai Giovanni, che fai? Mi autodenunzio. Il riconoscimento viene annullato e io eletto. Me lo invento i gioielli, la villa totale 100 milioni. E io resta con una mano davanti e una mano da rete. Senza pace e chi baggi sozzia. Oh, marruzza mia! Dicevo faccio. Aidina, che fai gli anci? Aidina, no. Ma capisci che diventiamo milionari? Ma lo sai che vuole dire? Lo sai che significa? Niente più debiti. Niente più debiti. Ma capisci che vuole dire? Niente più debiti. Aidina, oh, dai, scusa, un cappotto all'uno? E tu piangi? No, Giovanni. Pensaci buono, Giovanni. No, io ci pensai buono. Perché se 5 anni passano e io fra 5 anni nescio, fresco, arreposato e ricco e tutti mi chiameranno Don Giovanni Boddisic. Giovanni, pensaci buono. No, io ci pensai buono, Edina. Ci pensai buono, basta. Sta vita di miseria, io non la voglio fare più. Basta. Uè. Oh, brigadiere. Papà, dacci un papere da casa. Sì. Giovanni, pensaci buono. Aidina, allora, fammi parare e vadene da panna, capite? Forza, vai da panna, prepara un pigiama, vedi che devo fare. Regoccio, scuola mia, chiama supera. Una signora Amalia, la signora Sara, ma insomma chiamala tutte, magari la donna tutta, E ci dice di venire, ci dice che c'è un'altra festa stormetata, va bene? Per una festeggiare. Forza, vai. Una festicciola, ci faccio un'altra poesia, piccolita. E il Regoccio va a fa chi io che te desse. Non ci faccio dire la poesia. Brigadiere, ci domando scusa se l'ho disturbata, ma avevo bisogno di fare qualche domanda. Comandi, Don Giovanni, sono ai vostri ordini. Mi dicesse una cosa, se un milionario va in galera, ma che trattamento ci riservate? Don Giovanni, dovete sapere che in carcere non ci sono particolarità per nessuno. Barba e capelli,
tutti i giorni. Ma scusatemi, il motivo di questa domanda? E ora lo capirete, un minuto perché ho bisogno di un altro chiarimento. Perciò, per uno che ha commesso falso in atto pubblico, è previsto l'arresto immediato? Se reo confesso, sicuramente. Se no, c'è bisogno di una denuncia. No, il tuo è reo e fesso. Mi scusi, ma lui chi? Ora io lo dico, perché dobbiamo aspettare i testimoni. Caso, stanno arrivando, avanti, prego, prego. Accomodatevi. Accomodatevi. Aidina, notaio, passasse il notaio. Prego, accomodatevi. Oh, Don Vincenzo, che piacere. Si accomodasse, prego. Sì, brigadiere. Perciò, scusatemi, voi siete tutti testimoni, va bene? Brigadiere, portate le manette? Certo che l'ho portato. Ma perché mi fate questa domanda? Mi devo arrestare? Un minuto solo, Notaro, lei sa tutte cose, mi dà solo un conforto. Sì. Se uno ha commesso falso in atto pubblico per il riconoscimento di un figlio che non è suo figlio e si costituisce alla giustizia, il riconoscimento viene annullato e il due eredita, è giusto? Ah, così? Complimenti Don Giovanni. Grazie. Allora non è qua giù. Brigadiere, necessite manette. L'autore del falso in atto pubblico sono io. Don Giovanni, vi dichiaro in arresto. Brigadiere, ma che fa? Uttacca! Certo, signora, è reo confesso. Don Giovanni, che succedeva? Ma cosa sospettava? No, non vi preoccupate. Voi sapete che mio frate Federico Morello Bonanima me la sa un'eredità, a condizione che io non abbia un figlio. Siccome io 2 giorni fa ho riconosciuto un baroneggio neonato che non è mio figlio, e questo è il reato, falso in atto pubblico, questo è il reato. Ma oggi tutta l'eredità ci toccasse a io, e già gran cosaccia fiducia, figlio da Francisa e nipote da baronessa Chiballe. Insomma, l'altro discorso è lungo, io lo finisco una volta, va bene? Avanti. Niente, così. Aidina, allora va, salutiamone, forza. Sì, Senti, salutiamo. non ti pigliare in collo, No. perché io già mi sono un buono. Prima di tutto mi fitto una camera matrimoniale a pagamento. Lasciare. Poi mangia buffette. Forza amici. Sì, Un sessette, una briscola, un bicchiere di vino, una discussione. Vai, è andata passa, Sì, E basta, perciò, basta. e non potevo scocciare. Don Giovanni, ma voi deve andare in villeggiatura, al grande albergo, poi andate in carcere. Ma perché questo che ci fai, grande albergo? Letto duro che pare di che ti pesa? Sto finestrone sempre aperto, mattina, sera, notte, giorno, sto dormendo sempre a sciusciare. I sciarri con me mogliere, perché quando c'è la miseria non c'è mai pace. Oh, ma stiamo scherzando? Io me ne vai all'albergo, picci in canne, e stai fresco e riposato. E quando esce, sono ricco. Ovvero carcere è a miseria. Non vi facevo mancare niente. Cioccolata, sigarette. Quarto rara. Grazie. Papà, io ti porto in soppa. Andiamo, Don Giovanni, dai, mica siamo in villeggiatura, andiamo, dai. Senti, figlio. Capace che fai in carne si sorba natura, no? Perché con il tempo e con la paglia natura non le sorba. Ma io sorba in tutta la mia vita, non ne mangio più. E basta così. Allora, arrivederci, grazie. Oh, mi raccomando, scrivete, signora Maria, mi raccomando con lei, Mi raccomando, Don Vincenzino, va bene? Papà, Arrivederci. ci sei anche un ragazzo. E lo saccio, tu sai a dire poi, va bene? Vai. Oh, se trovo posti liberi, lo saccio a dire, va bene?